La musica della storica band piemontese I Nuovi Angeli ha chiuso ieri a Favara i festeggiamenti in onore della Madonna del Poggio del Conte. Vasto il repertorio discografico offerto al numeroso pubblico presente. Tra i brani più graditi dal pubblico, Donna Felicità, Singapore e Anna da dimenticare, ma anche le cover di importanti band sia del passato che contemporanee come i Beatles ed i Negrita. Una curiosità legata alle origini del nome del gruppo. I Nuovi Angeli, infatti, come ci ha spiegato il leader storico del gruppo Valerio Liboni, è il nome del film del 1963 del regista Ugo Gregoretti, pellicola che con grande stupore degli artisti piemontesi è stato girato in parte anche a Favara. Oltre 2 ore di spettacolo musicale che le telecamere di Sicilia TV hanno ripreso integralmente e che vi proporremo nel corso della nostra programmazione. Favara mancava nel nostro palmarès, ma grazie a Gianni Catanzaro siamo riusciti a venire anche qui. Tra l'altro abbiamo scoperto che il nostro nome è legato a Favara perché i Nuovi Angeli, che sono tratti da un film di Ugo Gregoretti, alcune scene sono state girate qua. Sarei curioso di rivedere il film e di capire dove sono state girate. Lo cercherò in videoteca e lo farò. L'impeccabile organizzazione della manifestazione è giunta alla 14ª edizione e coordinata dall'apposito comitato della borgata ubicata tra i territori dei comuni di Favara e Castrofilippo. Comitato presieduto da Lillo Mondaperto, presentatore ufficiale della serata. Il concerto dei Nuovi Angeli è stato anticipato dai tradizionali giochi popolari dell'albero della cuccagna e della pendolaccia. A chiudere la serata, l'estrazione a sorte di numerosi premi. Si è conclusa questa 14ª edizione dei festeggiamenti in onore della Madonna del Poggio del Conte e devo dire con grande soddisfazione e con grande entusiasmo. Abbiamo vissuto momenti straordinari di evangelizzazione dal mese di luglio con la Madonna Pellegrina, abbiamo celebrato delle messe in onore sempre della Madonna sul territorio del Poggio del Conte in questa residenza estiva che ormai ha dato questo appuntamento non solo ai favaresi ma anche a quanti abitano paesi limitrofi a Favara stessa.